tracce di un passato che più non esiste orme lievi che pensavo profonde di colpo sommerse da un'onda improvvisa mentre la sabbia nasconde i bei colori con fatica dipinti trasparente impalpabile diventa il mio corpo fantasma deluso che si perde nell'aria vento leggero che accarezza il mio viso portami nuovi profumi asciuga quell'unica lacrima che bagna il mio sguardo libera il mio respiro e abbracciami di speranza prendimi per mano e portami verso nuovi orizzonti fiera e orgogliosa dell'impronta lasciata nel cuore di chi invece ha compreso e con gioia ha accolto il tesoro che per lui avevo in servo grazie a tutti